Amo la dignità della formica che trasporta quelle briciole, amo la costanza di ape lavoriosa che coglie dolcezza per poterla donare, amo il canto del grillo nel campo di girasoli estasiato di luce, conosco ora meglio i contesti degli insetti della vita quotidiana giochiamo a nascondino, abbiamo torto e ragione, di volta in volta abbiamo torto e ragione siano pure le zampe o altre prelibatezze in una illusione ottica Grazie a tutti